Musica Polemiche dopo le multe per non aver indossato la mascherina Benevento che sono state notificate al leader della Lega Matteo Salvini e ai parlamentari Campani, Pina Castiello e Gianluca Canta la Messa. La Lega, in una nota del segretario regionale Nicola Molteni, attacca duramente il sindaco di Benevento Clemente Mastella che già aveva annunciato nei giorni scorsi che sarebbero partite multe per il mancato utilizzo della mascherina all'aperto dopo le ore 18, come invece prevede un'apposita ordinanza comunale. Mastella vuole mettere il bavaglio alla Lega e non per la mascherina, fa sapere la direzione del partito in Campania, multa a soli leghisti in piazza e non in contestatori dei centri sociali. Campania Grazie a tutti Vgi また ! Grazie a tutti.